L'idea è nemmeno l'ombra Lasciamo perdere, Gennaro, è troppo difficile Ah, è inutile, non mi viene niente di utile Sì, provviso Salve Io sono robot, però, svengo dal 2100 Ma Gennaro, ma quelle sono le macchine che volano Ma anche i robot sa volare Oh, come se veloce robot Anche di cambiare forma Venite con me, mi parlo nelle stagioni di tutto questo tempo Forza, ho tante cose da mostrarvi Cosa ci aspetta? Non so Dai, Gennaro, non essere timido Non vedo l'ora Non vedo l'ora, grazie Nel futuro ci sarà tutto digitale Potete anche sorvolare la città Scusate, ve lo dico, prova Sto volando Wow, disse Gennaro Sveglia No, era un sonno Oh, no, lo dico Era solo un sonno Ma almeno sapremmo dire Cosa ci abbiamo chiesto di una professoressa Già, mi sembrava tutto vero Inception Perché L'idea, ma è sempre putto in le nostre mani Il nostro robot digital Il 15 marzo Scusate se è stato Sì, così lo racconteremo la prof Lo chiameremo Robot Bros Sì, così lo racconteremo la prof Il 15 marzo Grazie